La combina e il pollice alzato da parte di... Papi! Papi! Bingo! Se viene a cena a casa tua Che combini? Cosa cucini per lui? Dei panini? Forse gli offrirai dei salatini Tu fidati solo di me Tu fidati solo di chi? Voglio i soldi, Kroh! Volevo dire che tu hai bisogno di soldi Ti prego, metti qua giù la tua firmetta Otterrai un rapporto bellissimo e sincero con tuo padre In fretta che vuoi che sia È un'idea perfetta Puoi fare felice papà Poi mi ringrazierai Tu non sai che gioia che gli darai Con me non si sbaglia mai E lui sarà contento Et voilà Adesso sono qua Rientro in società Perché mi sento a mille A mille A mille Sì, e adesso vendi, vendi, vendi Avvicinatevi signore e signore Perché finalmente è arrivato il rimedio per tutti i vostri rimali Il filtro di Isma per sempre giovani e belli È un'elizier della giovanza Ehi, pronto, funziona davvero questa roba? Funziona davvero questa roba? Sì che funziona, idiota Sì che funziona, è idiota Allora mi fico Tu non sai Che gioia che mi dai Con me non si sbaglia mai Ed io mi sento a mille E guanna Adesso sono qua Rientro in società Perché il mio